Dunque, è un tema di cui stiamo discutendo ormai da molti mesi, perché negli ultimi mesi abbiamo verificato come questa malattia si sia un po' diffusa su tutto il territorio. È un tema molto dibattuto in cui ci sono delle possibili parziali soluzioni a questo problema e quindi vogliamo discutere per capire, conoscere e capire soprattutto cosa possiamo fare nel frattempo finché non si troverà la soluzione ideale. Probabilmente ci saranno tante tecniche da mettere in campo, tanti prodotti evidentemente da valutare che siano compatibili con l'ambiente, ma anche tecniche agronomiche e soprattutto ricerca. Noi vogliamo stimolare tutto questo percorso e nello stesso tempo informare i nostri agricoltori associati che c'è una strada che si potrà percorrere, ma speriamo di poterla percorrere in fretta. Anche perché se vogliamo risolvere il problema dobbiamo marciare tutti nella stessa direzione, tutti gli agricoltori, ovviamente non solo di questa zona, ma di tutto il territorio veneto dove si sta concentrando un po' il tema, e sentiamo un po' le voci di tutte, della scienza e di tutti quelli che possono dare dei consigli per mettere in atto un'azione che sia veramente risolutiva per i prossimi anni. Il problema è individuare bene la malattia, che quella pianta abbia proprio quella malattia, perché sennò rischiamo di togliere anche piante che magari non hanno proprio quella malattia, ma cose diverse che possono essere gestite in altro modo. E abbiamo bisogno dell'aiuto di chi ha studiato il tema e che ci possa dare dei consigli validi. Ci troviamo nelle colline del Prosecco UNESCO, quindi il fatto di tutelare l'ambiente e il paesaggio è non solo una necessità, ma anche, diciamo, un obbligo che noi abbiamo proprio come missione, come associazione prevista proprio dall'UNESCO, perché come sappiamo bene dobbiamo preservare il territorio per poi darlo alle generazioni future esattamente come l'abbiamo trovato, se non migliorato.